Vai che bella! Vai che bella! Chi c'è lì? Chi c'è lì? Questa è già stasera porta pioggia, non so come, però... Per l'ultima partita, è l'ultima in casa dell'anno? Allora avete ancora due opportunità per riuscermi una, l'ultima non è contro il comando? E' un cenese in casa... Ma hai lasciato lo zaino? Come quello che lasciano il cappello, è un punto in casa! Come stai facendo? Siamo terzi all'esterno, fuori in casa, in casa siamo ultimi! In casa siamo ultimi! Gioca che lo prendono un secondo, gioca! Non ci passano giocato! Alla fine... Bravi! Hanno vinto perché noi ero vinto! Sì, non è che hanno fatto questa squadrone... Sì, rinchi! Ragazzi! Robbi! Bravo Robbi! Bravo Robbi! Bravo Robbi! Bravo Robbi! Occholone! Dani! Vivo! Bravo da Dani! Vivo! Bravo Dani! va bene dai ha visto così dai ora Luca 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 Sì, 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 sì. dai che si punta dai usciamo usciamo lei mi chi l'accelerà comune di un palco che cosa non sobrava che andasse tutto gira la lunga tutta tutta bella Roby bella bella che miseria che numero sei messo un po' lontano come l'arbitro eccola buona ma apri andiamo così calma calma ora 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 mamma che numero va bene va bene dai bravo Roby ma lì c'è più aria no ho appena iniziato la fisioterapia ne ho per almeno direi che mi sono fratturato la spalla eh ma se non la prendi non te la danno no era fuori era fuori mandalo tutta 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 mamma mia che numero soffi gol va bene va bene va bene noi a 40 anni è tipo 2016 Roby no da l'ora è senso da l'ora ciao Dani ciao Dani e sarebbe anche giusto secondo me guardami che sei diffidato dammi guardami per i giorni per i giorni a prima Sabino vediamo calda Fuori, l'ha chiamata lui, fuori! Bravo Miki! Fuori, fuori! Fuori, fuori! Fuori, fuori! Dai Samu, dai Samu! Dai! Andiamo su! Bravo Robi! Al capo! Al capo! Samu! Di qua, di qua! Di qua! Lollo! Porta! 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 Porta Susan! Lollo! Di prima! Ah, peccato! Va bene, dai! Dai! Lollo, girati! Esci, esci! No! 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 Fa difesa da solo se vuoi! Pazzesco! Pazzesco! Pazzesco oggi! un piacere vederlo attaccati è già vecchio salta simon scacci hai finito di giocare con il tuo compagno lo pensarà la partita aiutatelo però a simon dai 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 due zocchi grazie c'è i giornalisti e tirato, hai ritirato non ce la fa più è il 9 no, è il 8 che non ce la fa più il 9 non ce la fa più diamo, diamo lì, diamo lì mettile in mezzo, Simo mettila se ce la fa più in gira un po' 100 soffimenti magari uno è il nostro, è il nostro è il nostro Allora, allora. Ho comprato una scomitata. Ecco, si sono tritati la scomitata sull'alore. Ho fatto scelta, ho fatto la terra con l'alore. Che è successo? Adesso, che è successo? Non ci credo che abbia fatto la valore. Non ci credo che abbia fatto la valore. Due, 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 due. Non ci credo che la prova. Se continuo, lo segno li butto fuori. Sì, scendi, io! Mi hai detto che Lolo era calmo, eh? Ma Lolo, te lo giuro, è calmissimo. È calmissimo. Quella volta ne ti partenemmo. Porco due! Dai, l'uomo ancora, l'uomo non si è lasciato. No, si chiama, l'uomo non si è lasciato. Non si è lasciato. Carica dietro! Scarica, i primi... Quando fischi? Capita, capita Siamo forti, ragà Ciao, ma voi Ciao Bravo, bravo Bravo, bravo Sei più bello Vai, cassa Vai, corsa Vai, in secondo te Vai, in secondo te E' che rimasta lì C'è anche il piede E' la tua persona ha perso la palla Se non si puntava Se non si puntava lì Robbe guida Oggi proprio Mamma mia Va bene, va bene Va bene, va bene Va bene, bravi ragà Bravo Robby Vai, salta Samu Vai, salta Samu Come tu, eh Vieni là Buona, buona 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 Scacce, momo, scacce Ecco le tue, momo Stai, momo La mia, la mia, beccata La mia, beccata Con quelli che diciamo Punti, punti Grazie E' bianca? E' bianca, l'ha fatta uscire apposta. E' bianca, l'ha fatta uscire apposta. E' bianca, l'ha fatta uscire apposta. E' bianca, l'ha fatta uscire apposta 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 usci Ti devo mandare il link, sì. Ma forse l'ha fatto Mike. Dov'è Mike? Puoi chiedere a Mike che forse l'ha già fatto. Ma ci siamo, ci siamo. Quattro ordini ci siamo. Beh, mancano il grasso che goga. Ne mancano tre, quattro, eh? Va bene, va bene. Roba non ce la fa. Forse venti minuti ha detto. Io l'unica partita che l'ho visto giocare un po' bene è con tre, poi io conto di Spanoff. Poi non l'ho mai visto giocare un po' bene. Mettila giù, Vito, mettila giù. Mettila giù, Vito. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni a stringere. Bravo. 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 Eh, Santi, quanti ci fai? Bravo. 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 Va bene, va bene. Un attimo prima non è meglio. Tra il tempo, eh? Eh, bravo. La guarda è l'attentata. Vieni, mamma. Ah, ragione, sta finito. Non è giocata, non è giocata, non è giocata. Ma, Mastro. Stesso passaggio, un attimo prima. Oh, l'unica qui c'è sposa. Vuoi sempre fare una giocata? Allora. Roby e guide sopra le linee, non mi piace il singolo parlarne ma oggi meritano gli allori proprio. Arrivano le nuvole, sempre così va bene va bene va bene no è uno vai, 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 vai fatti di buono no ragazzo non devi partire oh, basta, non devi due Luca, danni, basta basta, cazzo bravo, vanno a di là di là, di là, di là vanno a ballo, vanno a ballo bravo bravo Adarichi bianco, dai battilo, battilo vanno a giocare non giochini bella ti stavo anche riprendendo ti stavo va bene dai bravo chi è che gli ha dato la palla l'io mamma mia che bella giocata mamma mia un colpo da biliardo eh ragazzi siamo anche quasi al novantesimo bravi ragazzi hai visto i pallini con i torcinelli che cazzo fanno vai momo vai momo vai momo vai momo vai che te lo mangi ma sai cos'è che pensano sempre che gli arbitri non guardano le regole sono quelle vai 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 va bene dai va bene robin fagli una palla beppe Grazie Che bello come è il sole Bravo Piero Chiedi due euro a testa Oh raga dai che è tardi 4 e un quarto Dai Eh va bene tutte che cazzo Eh non ce l'ha Cioè non ce l'ha E adesso me lo dici Adesso Senti Sivo Senti Occhio che arriva di qua Cambio L'abbiamo postato Posticipata alle 8 di sera No perché con questi occhiali Dai dai andiamo dentro Andiamo dentro Anzi da tutti dentro No ne facciamo uno sbaglio Si è detto che è stata posticipata Blei si sta veramente a sedere . Direnze Vai bastro Cambio tutto Guarda самое Durare un grande. va bene va bene è fuori gioco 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 forte forte è impossibile bravo Lollou appoggi e vai bella c'è Lorenza uguale a noi ecco l'ambito è bravo questo è bravo questo qualcuno lì bravo bravo sono tutti qua sono in tre si devono cambiare ancora tutti bravo Roby vai si si bravo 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 sennet olimpi L'ho fatto mezzo tiro prima però un fallo buono che ha preso scaccia e le altre, perché la difesa è di due anni, perché se no ne prendevamo anche tre, hanno fatto bel lavoro, poi devo dire che oggi guide, guarda guarda mamma, guarda mamma, questo cazzo di agnolotto mi chiamolo mangio di fatto, lo mangi tutto il cartellino, guarda, sei giù, guarda, sei giù, guarda, sei giù, guarda, sei giù, sono, sono giallo, se lo merita giallo, se lo merita, proprio bravo, se lo merita, è proprio bravo, Quattro minuti ha dato, quattro? Eccolo, eccolo, sì, te lo meriti, bravo Roby, bravo Roby, eh, adesso hai vinto, eh, che cazzo, adesso hai vinto. bravo rabbi non gira così il vento mi fai quinto ora lo fai tu adesso 5 minuti il prossimo anno te lo porti da te mamma mia giallo va bene va bene bravo anche lì di nuovo non sembra che è stato fuori così tanto tempo non mi sono ancora spiegato ma lì sai perchè c'è il 35 ciao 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 è il prossimo anno il pianeta cosa ha fatto madonna quante pizze o martedì mamma mia qua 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 raga va stanno la raga vieni qua vieni vieni proprio dai raga oh però tutti gli anni la stessa cazzo di potro vieni qua vieni qua vieni qua io vieni qua vai